e ora se volete levare i calici brindiamo io dico sempre sui bicchieri sui bicchieri e annega i pensieri da qua rendiamo insieme a me james carmichael il più stupido dei somali che sia capitato a san francisco un brindisi un brindisi ad una lunga amicizia ti pagherò anche i cocci e ti pagherò anche il pezzo di cerotto da mettere su quella mano di ricotta che hai ma devi darmi un altro bicchiere pieno da portar via con me subito uno anche per te e certo volentieri a chi beviamo alla faccia di chi ci vuole male salute salute prosi prosi dalla faccia sua prosi alla nostra ultima gita sul camion di stanotte non c'è solo whisky ci sono dieci anni di vita che è spalsa la pena di vivere ora voglio brindare a tutti quelli che non mi hanno dato per spacciato e brindo al primo giorno della mia nuova vita alla tua salute frank a cazzo beviamo qualcos'altro beviamo alla scopata grazie per il brindisi è stato gentile da parte tua in cura in cura ma che se dice solo in cura la fancura sì grazie a tutti grazie a tutti